perché poi è già venuta fuori tuo malgrado questa cosa qua del cantautore. Adesso signore e signori, sono pronto per presentarlo, viene a trovarci da lontano. Un applauso per Arturo Fracassa. Buonasera, Welcome, buonasera a benvenuto tutti, Arturo. grazie. Allora tu arrivi da Lecco, Da Lecco, da Lecco, città del Manzoni. città del Manzoni, quindi giustamente anche a livello letterario parti bene, parti diciamo ferrato, almeno così diciamo dal punto di vista geografico. So che come dire, sei uno di quelli che come me gli piace fare le cose con calma e ti sei scoperto diciamo cantautore, diciamo, uno magari comincia Tardi. a 15-20 anni, invece tu hai cominciato più in là, Io ho cominciato a 40 anni, a 40 anni. cioè ho sempre strimpellato un po' la chitarra, io non sono un musicista e nemmeno un cantante, quindi vado proprio di A accordi. gusto tuo, sì. E alla veneranda età di 40 anni ho cominciato a scrivere canzoni mie e che per un po' sono state tenute in un cassetto finché poi sono impazzito totalmente, ho deciso di incidere un disco Oh, un disco. che è uscito il 1° dicembre del 2016 dal titolo Baciami Arturo. Baciami Arturo. Esatto. E Cioè che era un l'entusiasmo. invito che tu facevi, essendo tu Arturo, no? O Sì, ti baciavi da no, solo? Baciami Arturo in realtà è il titolo di una canzone che fa parte del primo album e mi piaceva il titolo, era anche abbastanza simpatico, anche perché con il nome Arturo ci puoi fare un sacco di rime. Beh, poi Arturo anche era il protagonista di un romanzo della Morano, se non sbaglio, L'isola di Arturo. l'Isola di Arturo, L'isola no? di Arturo. Quindi già E, letterario come tipo di esatto. nome. E niente, quindi ho inciso queste canzoni, sono tutte canzoni che parlano di me al 100% e poi dall'entusiasmo ha generato entusiasmo e l'anno scorso è uscito il mio secondo disco. Che se non sbaglio si chiama Sono nato qui. No, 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 ho sbagliato. questo vedi, è e lo il volevo singolo fare, che è sì. appena uscito. Vedi, qualcosina ho quasi azzeccato, però è il singolo appena È il uscito. singolo che però stasera non facciamo perché parla della mia città, quindi Beh, avrebbe poco anzi, ci senso. farebbe piacere scoprire qualcosa, però vedi tu, adesso non è che voglio mettere lo zampino nella tua scaletta, che so che già col fatto che dicevamo dei cantautori, e prima adesso tu avrai dovuto Mi selezionare. ero preparato 4 canzoni d'amore e nel frattempo le ho cambiate tutte. Non ti Quindi ho una preoccupare, scaletta in work in progress. non ti stasera. preoccupare, non ti preoccupare. Allora, che cosa ti ha ispirato Piazza Vittorio e il Lab? Con quale brano vuoi, diciamo, entrare, diciamo, farlo da in tre? Sì, guarda, si intitola Ora sai volare, è una canzone che così la reputo una portafortuna perché grazie a questa canzone poi mi sono deciso ad incidere il mio primo disco. È una storia vera. Ora sai volare, signori e signori, Arturo Fracassa qui al Salotto. Ho visto di te in televisione, l'enorme sorriso, la grande emozione, la forza sincera delle tue parole, quegli occhi che sanno di essere felice. Quando quel vento ha portato una foto, l'hai presa piegata, nascosta nel cuore. Nessuno sapeva come stavi dentro, nessuno credeva che fossi perfetta. Ora sai volare. Ora puoi volare come una farfalla, leggera come l'aria, leggera. Ho letto di te sul libro di scuola, ho letto di te con la pelle scura, i sogni innocenti di avere una madre, la voglia, il diritto di essere felice. E quando quel vento ha portato una foto, l'hai presa piegata, nascosta nel cuore. Nessuno sapeva come stavi dentro, nessuno credeva che fossi perfetta. Ora sai volare. Ora puoi volare come una farfalla, ti muovi dentro l'aria,
leggera, leggera. Ora col vento accarezza la foto, la mostri orgogliosa, ci vedi l'amore, nessuno lo sa, chi sei tu davvero, nessuno può dire che non sei perfetta, ora sai volare, ora puoi volare come una farfalla, ti muovi dentro l'aria. Leggera, leggera, ora sai volare, ora puoi volare come una farfalla, ti muovi dentro l'aria, leggera, leggera. Grazie. Arturo Fracassa, questo è il primo brano che insomma è un po' il tuo portafortuna, è stato, se non ho capito male, anche il primo insomma che ti ha spinto poi a entrare in questa dimensione anche un po' del cantautore. Esatto. Diciamo, tu hai adesso stasera sei venuto chitarra e voce, diciamo un uomo solo al comando, però hai poi un gruppo di riferimento, un manipolo di moschettieri che ti accompagna. Sì, non ho una band, però ho degli amici con cui vado a suonare sia in elettrico, quando le poche volte che capita, ovviamente che è abbastanza difficile, che in acustico accompagnato da un violino e dal cajon, quindi ci sono queste due formazioni un po' così. È storia di tutti i giorni. E poi, insomma, Loro anche... sono musicisti, non lo so. Vabbè, però diciamo è una maniera anche di stare insieme, no? Di conoscerci e di fare un po' di avventure in giro, perché di divertirsi, di dai. divertirsi. C'è chi gli piace il calcio, c'è chi... Allora senti, questo era il primo brano, però mi hai accennato al fatto che sono due, diciamo, gli episodi che al momento sono usciti come disco o Esatto. comunque come EP raccolta digitale. La prossima canzone fa parte di quale di questi due episodi? Fa sempre parte del primo, una canzone che si intitola Nel fosso della carogna. Nel fosso della carogna. Nel fosso della carogna. In fondo, un posto buio, viene in mente un posto buio. Il fosso della carogna in realtà è un quartiere povero di un posto di mare, io sono metà marchigiano e metà lombardo, ed è un quartiere povero di pescatori dove viveva mio padre e io ero piccolino, ed erano quei classici posticini in cui ci sono tutte queste macchiette di paese che te la raccontano, no? Che insomma fanno sempre ridere quando parlano, però in realtà tutto quello che dicono nasconde un fondo di verità. Per esempio, non so, c'era il ciabattino Mizudi che sosteneva che l'unico giorno ideale per lavorare è la domenica, perché la domenica tutti i negozi sono chiusi e la gente non viene a rompere i coglioni. Cioè, come i preti praticamente, lavora come i preti la domenica. Insomma, era pieno di tutte di questi personaggi che ho raccolto in una canzone. Una canzone che si chiama appunto La fossa Nel fosso della carogna. Della carogna. Signori e signori, Arturo Fracassa. Ti ha portato la cicogna in questo buco, in questa fogna, sei rimasto per 20 anni con quegli altri a fare danni, piedi nudi e pedalare, c'è qualcosa da rubare al commerciante indispettito, tu lo guardi e gli fai il dito e ti perdi tra le vie,
La tua vita è una menzogna e il tuo posto è questo qua, dove l'ignoranza regna e passeggi sulla linea tra il disagio e la vergogna. Benvenuto prigioniero, benvenuto nel fosso della carogna. Mi han beccato in castagna, imprecare la Madonna, per 20 anni sei rimasto a lottare in questo cesso, povertà e disattenzione, per la gente sei un coglione, tu non sembri indispettito, te ne freghi e mostri il dito e ti perdi tra le vie, la tua vita è una commedia e il tuo posto è questo qua, dove regna la tragedia e passeggi sulla linea tra comicità e vergogna. Benvenuto prigioniero, benvenuto nel fosso della carogna. Qui non siamo tutti uguali, qui ti svegli o resti fuori, qui la vita non fa sconti mai. Qui si vive veramente, qui si ama follemente, qui siamo tutti matti, come mai? E ti perdi tra le vie, non ci senti che fortuna, e il tuo posto è questo qua, dove si vede la luna e passeggi sulla linea tra felicità e vergogna. Sei felice prigioniero di morire nel fosso della carogna. Grazie. La fossa della Carogna, la fossa, fosso. io non ce la farò mai perché non sono di quel Fossa paese dei lì, Leoni, no. fossa delle Valle è rimasto la fossa, invece abbiamo scoperto che è un quartiere, insomma, Un quartiere di vedi, Porto San Giorgio, nelle Marche. di Porto San Giovanni, un nome veramente, come dire, quasi diciamo hard rock, quasi Sì, metal, sì, chissà sì, sì. poi l'origine di questi nomi da dove parte. Qualcuno c'è ancora, qualche personaggio di questi è ancora vivo e vegeto, con tante chichere Che di tu ogni vino che lo tanto vai lì a- mantengono su di giri. Su di giri. Senti, allora, il fatto di essere un cantautore è anche la bellezza che, insomma, essendo soltanto voce e chitarra, puoi andare a suonare nei posti, diciamo, più disparati, quelli più lontani, anche con le situazioni tecniche magari un po' più, come dire, arraffazzonate. Detto ciò, visto che le cose uno le fa con calma, tu con calma dove ti piacerebbe un giorno andare a suonare? Che ne so, in Islanda, in cima... No, guarda, io ho iniziato tardi e quindi prendo tutto quello che arriva volentieri, nel senso che dove mi chiamano vado, non ho aspettative di diventare chissà chi, lo faccio proprio Perché ti piace. perché ho trovato questa passione. Perché, allora, senti, facci ascoltare un'altra, diciamo, fotografia, se Sì. posso dire, delle tue. Non so dove ci porterai a questo punto, se nel passato, nel futuro, No, in un guarda, posto senza tempo. questa è una canzone che fa parte del mio secondo disco, anche qui c'è un videoclip, è una canzone a cui tengo molto, si intitola Libero, e ha partecipato al contest Musica contro le mafie e si è piazzata 17esima su 400 canzoni, quindi sono molto contento. È stata una canzone che ho dedicato a una persona che non c'è più e che era il referente di Libera contro le mafie di Lecco. Diciamo che ho capito dopo quello che avevo scritto e successivamente mi hanno consigliato di iscriverla a questo contest, ma al di là di quello poi la canzone sta avendo un suo percorso particolare. È stato girato il videoclip all'interno del carcere di Lecco e grazie a questa canzone, insomma, ogni tanto mi invita a qualche scuola, mi invitano insomma, a cantarla, Certo. a raccontare un po' la mia esperienza. È una canzone che parla di rinascita in senso generale. E come si titola? Libero. Libero. Arturo Fracassa.
cambiare colore, uscire dai margini, vedere con gli occhi che non sono i tuoi, gridare alla luna, toccare le stelle, fermarsi ogni tanto, scoprire chi sei, avere paura, ascoltare il silenzio, pensare che forse non ha tutto un senso, restare in bilico nel vuoto apparente, restare nei margini che impone la mente, libero come il vento che soffia forte, come il destino, come la sorte, come la neve che scende nel silenzio della notte, libero essere libero come un gabbiano, senza paura di fare baccano, senza il timore di spostare in alto l'equilibrio, vivi o muori in un istante e non rimane niente, lascia almeno un brivido, un simbolo, cadi ma forse ti rialzi e non sei più lo stesso, ti è rimasto il livido appeso al tuo sorriso. Scansare le curve, restare nei margini e non scivolare, vietato sognare, coprire gli occhi davanti all'orrore, non fare sapere davvero chi sei, chiedere scusa è un atto d'amore, pensare che basta un solo aquilone, svegliarsi nel buio che manca il respiro, uscire dai margini, cercare riparo, libero dall'inganno e dal ricatto, dall'egoismo, dal pregiudizio, da tutto l'odio che conduce verso l'omertà, libero, essere libero come un uomo, senza paura di avere un nome, senza il timore di spostare in alto l'equilibrio, vivi o muori in un istante e non rimane niente, lascia almeno un brivido, un simbolo, cadi ma forse ti rialzi e non sei più lo stesso, ti è rimasto il livido appeso al tuo sorriso. E vivi o muori in un istante e non rimane niente, lascia almeno un brivido, un simbolo, cadi ma forse ti rialzi e non sei più lo stesso, ti è rimasto il livido appeso al tuo sorriso. Appeso al tuo sorriso. È sbocciato un fiore sopra il cemento malato, è libero, sei libero, esci dai margini, prenditi cura di lui, è libero, sei libero, sei libero, sei libero. Grazie. Libero, libero, questo era il brano di Arturo Fracassa che abbiamo appena ascoltato, ci hai fatto così una carrellata di quella che è la tua produzione, immagino che avrai magari delle situazioni in cantiere, non so se...
No, Sono adesso sono uscito con questo singolo che si intitola Sono nato qui. Che però non ci fai sentire stasera, che dici che parla di Lecco. Ma non so sì, se- dai, no. Vabbè, lo andremo a sentire poi sulla pagina C'è il videoclip, è appena uscito. su YouTube. Si Su trova. YouTube, sì. Quindi basta andare dalla tua pagina Facebook direttamente su YouTube e si trova. E si trova. Tutti i riferimenti. C'hai anche Instagram tu. Instagram, Pure tutte le Facebook, social, YouTube, ormai Basta si va solo lì. digitare il tuo nome. Ci sono diciamo. anche i dischi però Lo so, fisici. quelli ormai sono sempre più, però ci sono anche qui stasera. No, stasera no, non li ho portati. Non li hai portati, dice vabbè, devo andare fino a Torino col negozietto, non era il caso. Allora senti, con che brano ci saluti il Lab questa sera? Sì, vi saluto con una canzone che si intitola Non so più il tuo nome. Non so più il tuo Non nome. so più il tuo nome, è praticamente è un po' una canzone in cui mi prendo in giro. È una canzone d'amore, in realtà non è una canzone d'amore, è una canzone d'amore con una tipo immaginaria. Non so se vi è capitato, io più o meno quando avevo 15 anni, 14 anni, a casa mia ci sono due vie, via Roma e via Cavour, che sono le due vie centrali, un po' come questo viale, no? Sì. E si facevano le vasche. Certo. Tutta estate, stando dietro alla tipa che ti piaceva, a 1 metro di distanza per farti notare, ma poi timidino non riuscivo mai a approcciare e tornavo a casa sempre con le mani in Perché tasca. non c'erano ancora i social quando Esatto. racconti questa storia qua. E allora alla fine passava tutta l'estate e io non combinavo un tubo e non sapevo nemmeno come si chiamava. Però alla fine questa cosa qua è diventata una canzone. Era Anni diventata- dopo. mi facevo talmente tanti film che li ho messi in una canzone. Talmente figa che hai messo in una canzone. Com'è? Non so più il tuo nome, Non so più il tuo nome, non è una canzone di amnesia, ma una canzone di ricordi. ti ricordi? Di ricordi. Arturo Fracassa. Stai su di me, sdraiata stai, è così che io ti sogno, mentre fuori soffia il vento. Sento il tuo respiro su di me, è il profumo dell'estate, la stagione delle fate. Stai per favore ancora un po', facciamo finta di essere soli sopra questa sabbia bianca. Resta ancora dolce mia chimera, prima che la sveglia suoni, prima di riaprire gli occhi e non vederti più. E notte e giorno penso a te, ma che ci posso fare se il mio cervello è andato in tilt? Ma qual è il tuo nome? E giorno e notte penso a te, non riesco più a studiare, ho la tua foto nel taschino e non so più il tuo nome. Stai qui con me, abbracciata stai, sei un miraggio, sei reale, mentre fuori ancora piove. Sento le tue labbra su di me, che mi sfiorano la pelle, come tenere carezze. Stai per favore ancora un po', facciamo finta di essere soli in questa fredda e triste stanza. Resta ancora dolce mia chimera, prima che la sveglia suoni, prima di riaprire gli occhi e non vederti più. E notte e giorno penso a te, ma che ci posso fare se il mio cervello è andato in tilt? Ma qual è il tuo nome? E notte e giorno penso a te, continuo ad aspettare con la tua foto nel taschino e non so più il tuo nome. E lasciami un minuto per vincere il mio ego, per dirti tutto in faccia e far cadere il cielo. Tu lasciami un minuto per farmi ricordare da te che sei il mio sogno, anche
che sei, non so il tuo nome, è giorno e notte penso a te, ma che ci posso fare se il mio cervello è andato in tilt? Ma qual è il tuo nome? E notte e giorno penso a te, continuo ad aspettare, ho la tua foto nel taschino e non so più il tuo nome. Grazie, buonanotte. Grazie ad Arturo, grazie Arturo Fracassa, grazie per esserci venuti a trovare, grazie chiaramente anche ai Chip e agli Iguana che sono le altre band che sono intervenute questa sera, alla parte tecnica Sergio Olivato e Danilo Samadra a Bruxelles. Non ci resta che augurarvi, come dire, una buona settimana, ci rivediamo martedì prossimo qui al Salotto, sempre che lo vogliate, e a questo punto non mi resta che mandare la sigla. Tante belle cose, bye bye, au revoir.